il tempo corre cara mia e io ieri ero una bambina che inventava il mondo con occhialoni spessi e una cariola rossa poco fa ero una ragazzina che pensava bastasse una mappa e tanta volontà per capire il mondo che carattere e che tenerezza coi giorni visti oggi da qui poi i riflettori si accendono batto le ciglia e mi chiedono impegno studio talento bellezza forse successo casa era un abbraccio scambiato al telefono ma il mio centro era sempre qui forte sul palco forte nei giorni sì e in quelli no sono grata per essermi sempre ascoltata e ho deciso che avrò cura di me oggi io so io mi conosco oggi voglio regalarmi una promessa sceglierò il meglio per me sfiderò i miei limiti ma amerò sempre ciò che sono ascolterò i miei sensi e chi mi guiderà al mio massimo il tempo corre ma oggi io lo tengo per mano mia cara martina ogni giorno è una vita esprimiti senti vivi di più